Nel video di oggi l'aria su Brookhaven diventerà irrespirabile e sarà anche bello puzzolente e dovremmo scoprire cosa sarà successo e chi sarà dietro a tutto ciò Mettetevi comodi e iniziamo con il video Ma ciao a tutti amori e benvenuti in questo nuovo video Io come sempre vi ricordo di lasciare mi piace, iscrivervi e attivare la campanellina per le notifiche Ma ragazzi guardate che bella giornata C'è un sole che praticamente spacca le pietre E poi tra poco è pure Halloween e non so in quanti video ormai l'ho detto ma ora manca veramente pochissimo Scrivetemi nei commenti che cosa fate ad Halloween Io penso che andrò a fare ovviamente dolcetto scherzetto E spero tanto di ricevere sia tanti dolci e di fare anche tanti scherzetti Quindi adesso andrò a chiedere a mio fratello se vogliamo fare qualche zucca di Halloween insieme Vado qua in camera sua che ovviamente sta Che cavolo sto facendo il computer è spento Vabbè Ehi fratellino vuoi venire in giardino? Possiamo intagliare le zucche per Halloween insieme Ovviamente le mie zucche saranno molto più belle Proprio adesso stavo giocando Ma dai Federico è una giornata bellissima fuori e Halloween è alle porte Dai sarà divertentissimo intagliare le zucche insieme Voi l'avete mai fatto? Scrivete anche questo nei commenti E lasciate un bel mi piace se ancora non l'avete fatto Va bene mi hai convinto a prendere il coltello per intagliare le zucche E vai non ci credo l'ho convinto Ed è veramente una vincita perché convincerlo a non giocare a quel gioco Cioè Fortnite È veramente difficile Vabbè comunque io farò la zucca più spaventosa di tutte E non credo proprio Vedrai la mia sarà terrificante Bene fratellino sfida accertata Vediamo chi vincerà Punti extra se faccio murlare la mamma Ah sì non ti facevo così malefico Però non dobbiamo farci scoprire D'accordo inizia tu a tagliare Io penserò al disegno Questa sì che è una vera giornata pre-Halloween Visto che comunque manca poco Dai andiamo di sotto a intagliare queste zucche Parliamo solo che non ci siano mostri veri in giro Ma non essere pipone dai andiamo Ma cosa gli viene in mente a questo qui? Mostri veri? Ma dove pensa di essere in un film? Allora là già c'è la mamma Ma in questo momento non ci interessa E qua ci sono le nostre fantastiche zucche da intagliare Ma questa zucca diventerà fantasticamente paurosa Non sono sicura Ma che cos'è questo casino? Mamma mia Ma qualunque cosa sia Faccia un rumore assurdo Andiamo a vedere Federico Dobbiamo scoprire che cos'è È un camion Mamma che diavolo Stai mettendo un fumo verde Aspetta guarda quei cartelli Dicono tipo Pericolo Avvelenamento Oh mio Dio Fare attenzione Questo non mi piace per niente Rientriamo subito in casa Giorgia Assolutamente sì Meglio così Non voglio respirare quella roba Poi sta puzzando in un modo incredibile Che schifo Puzza tipo peggio della Fogna Peggio di Federico Chissà cosa sta succedendo Non è normale Forse è un'esercitazione Oppure Non lo so Un incidente Oppure non lo so Quelle saranno tutte le scorreggie accumulate di qualcuno Che schifo Puzzavano veramente tanto Non so Ma non voglio scoprirlo Chiudi bene tutte le finestre Si è appena chiuso questa finestra E adesso vado a chiudere anche la porta Perfetto Siamo sicuro Almeno per ora Spero che non entri qui dentro Con la puzza di schifo Verde Speriamo che qualcuno ci spieghi cosa sta succedendo Eh già Non si vede niente di simile Tutti i giorni E per fortuna Che schifo Ragazzi Voi non lo potete sentire Ma fidatevi Faceva voltare lo stomaco Quella puzza verde Scusatemi Non volevo spaventare Sono qui per avvisarvi di un'emergenza Emergenza? Allora non è un'esercitazione O delle scorreggie semplici Che sta succedendo? L'aria sta diventando tossica da respirare E un gas è stato rilasciato Per causare seri danni alla salute Ma possiamo morire? Solo se non servite le precauzioni Qui indossate queste maschere Quando uscite Grazie Ma chi ha fatto una cosa simile? Questo vuol dire che Ci usciamo? Moriamo? Era così una bella giornata oggi Accidenti Uffa Volevo intagliare avanti le zucche Ancora non sappiamo chi Ma stiamo investigando Restate in casa E usate le maschere Ma che cosa facciamo se peggiora? Ci saranno ulteriori istruzioni alla tv Mi raccomando Seguitele attentamente Ok È incredibile che stia succedendo proprio a noi Proprio qui Sono veramente preoccupata Secondo me dobbiamo fare qualcosa Coraggio Faremo il possibile per risolvere tutto Buona fortuna Buona fortuna anche a lei Ok Federico Questo scienziato pazzo ci ha detto di seguire la tv Quindi è meglio andare ad aprire la tv E vedere che cosa sta succedendo Si è scoperto che qualcuno Ancora anonimo Ha rilasciato questo gas pericoloso In tutta la città Le indagini sono ancora in corso Federico dobbiamo fare qualcosa Comunque questa reporter Non ha detto praticamente niente Cioè praticamente Ancora non si sa Chi ha fatto tutto questo Ovviamente Però io lo voglio scoprire Voglio scoprire che cosa succede Non voglio morire Non voglio che Federico muoia E neanche la mia mamma Neanche Serena Che cosa possiamo fare? Fare cosa? Io resto qui a giocare Non voglio immischiarmi Davvero Federico C'è un gas pericoloso fuori E pensi solo a Fortnite Esatto E' troppo rischioso per noi Là fuori Ma qualcuno deve fermare Chi ha fatto tutto questo Non possiamo aspettare E basta Beh qualcun altro Ci penserà Io resto qua E tu dovresti fare lo stesso Ma Federico Non capisci Questa potrebbe essere La nostra unica occasione Per fare la differenza Diventare degli eroi Praticamente Ma sapete che bello Sì sì Fai pure l'eroina Se vuoi Io sarò il campione di Fortnite Cosa ma non ci posso credere Vabbè ok Allora farò da sola Spero che tu non te ne penta E fidati Te ne pentirai Quando ritornerò Trionfante Con tantissime medaglie Addosso E mi chiameranno La super eroina Di Brookhaven Non credo proprio a Georgia E non fare cavolate La fuori Stai tranquillo Io so badare A me stessa Ovviamente Adesso però Devo andare a chiedere Alla mamma Se posso farlo Bisogna sempre chiedere Il permesso ai genitori Oh eccola lì Mamma Ti tieni in forma Mamma Devo fare qualcosa Per fermare questo casino Con il gas Lasciami uscire Georgia Non se ne parla Nemmeno E' pericoloso La fuori Ma Mamma Non posso stare ferma Qui Mentre c'è gente Che sta male La fuori Posso fare la differenza So che posso farcela Tesoro Ci sono persone qualificate Che si occupano di questo Tu sei solo una ragazzina Ma non hai capito Proprio per questo Devo fare qualcosa Nessuno si aspetta Che una ragazzina agisca Se ci saranno dei segreti Una ragazzina E' perfetta Per scoprirli Lo so che vuoi aiutare Ma è troppo rischioso Beh mamma Preferisco Correre un rischio Che restare a guardare Qualcuno Deve fare qualcosa E cosa pensi di fare Esattamente Andrò a parlare Con qualcuno Alla stazione televisiva Magari hanno informazioni Che ancora non sappiamo Anche se quella Alla tv Non è che abbia dato Chissà che informazioni utili Promettimi Che farai attenzione Ma te lo prometto Mamma Andrà tutto bene Ma hai capito Con chi stai parlando Con la fantastica Principessa Georgia D'accordo Vai E torna presto Per favore Grazie mamma Non ti deluderò Vedrai Tornerò Con 8 miliardi Di medaglie Per uscire bisogna Mettersi la maschera Al gas Quindi Eccoci qui Accidenti Sembra un ladro Messa in questo modo Vabbè Non fa niente Ora usciamo Andiamo alla Stazione tv Perfetto Sono pronta Per uscire Ma che cavolo È successo Ma un attimo Era tutto azzurro E perché ci sta Tipo un carro Armato distrutto Lì Qua tutto infuocato Ma che sta succedendo Non pensavo Che un gas Facesse tutto questo Oh mio dio Meno male Che ho questa maschera Addosso Che mi protegge Oh mio dio Ragazzi Guardate la città Ma che cosa Sta succedendo Vabbè Corriamo subito Alla stazione tv Salve Posso parlare Con il reporter Che ha parlato Del gas verde In tv Per favore Ehm È per questioni urgenti Assolutamente Sì È molto urgente Cioè venendo qui Ho visto la città Tutta completamente distrutta Sì sono io Cosa posso fare Per te ragazzina Ho bisogno Di più informazioni Sul gas Voglio capire Chi è il responsabile Non posso Condividere altro Con te Sei una bambina Ehi Non si Tutto bambina Ci chiamerei Qualcun altro E poi Non sono mica Troppo giovane Per capire La gravità Della situazione Guarda Fare domande Va bene Ma questo è troppo serio Vai a casa E restaci Ma che antipatica E se non mi aiuta lei Lo farò da sola Commette che scoprirò tutto E Diventerò L'eroina Di Brookhaven Con 8 miliardi Di medaglie Non so nemmeno Tutto a fuoco Sta diventando tutto Sempre più verde Ma com'è possibile Secondo me Dovremmo trovare Il punto esatto In cui tutto Questo fumo verde È stato creato Quindi dovremmo Seguire le tracce Bene Da dove iniziamo Ma guardate Laggiù ragazzi Io prima Quella non l'avevo notata Proviamo ad andare lì Secondo me È il punto giusto E poi esattamente Il posto in cui Quel camion Era andato Sono arrivata Eccola qui Veramente si chiama Nuvole felici E a me non sembrano Molto felici Queste nuvole Quindi è da qua Che arriva Questo schifo verde Che puzza di scorreggio Oddio guardate Dentro ci sta qualcuno Proviamo ad avvicinarci E vediamo Che cosa si dicono La città È ancora piena Di persone Troppo vive Se non vedo risultati Raddoppiamo il gas Ma È rischioso Potrebbero collegare Tutto a noi Mi interessa Deve funzionare Costi quel che Costi No ragazzi Non ci posso credere È proprio lui Il responsabile Cioè il sindaco Ma come posso provarlo Non mi crederanno mai Aiuto È il sindaco Non è una persona A caso E poi ha detto Sono ancora persone Troppo vive Signor sindaco Siamo già sotto sorveglianza Meglio non esagerare Taci Il piano deve andare avanti Mi sa che È arrivato il momento Di andarmene Prima che mi vedano Ma adesso Ma che cavolo Mi crederà Finché nessuno muore Non ci fermiamo Capito? Sì sì Signor sindaco Come desidera Questo è un incubo Devo fare qualcosa Devo provare ad avvisare qualcuno Vado alla stazione televisiva Di nuovo Sperando che mi ascoltino Questa volta Devo correre Spero veramente Che non mi abbiano vista Ma poi potete mai chiamarle Nuvole felici Del gas verde Che uccide le persone Nuvole felici Intanto la città È diventata Tutto un disastro Devo parlare velocemente Con la reporter Ma non c'è nessuno Perché non c'è nessuno Dovrebbero stare A fare Riprese 24 ore su 24 Praticamente Ah Sta qui a mangiare Solo lei? Perché c'è solo lei? Devo parlare con te È urgente Ancora tu? Non ti avevo detto Di lasciar perdere? È il sindaco È lui Che sta dietro Tutto questo gas Schifoso verde Parole forti Ragazzina Hai delle prove? No però L'ho visto con i miei occhi Ero alla sua fabbrica Lui stava dando ordini Per diffondere Altro gas Mi dispiace Ma il sindaco Ha imposto un blocco Sulle notizie Riguardanti il gas Non possiamo dire nulla Ecco Questa è una prova Ma poi Che cosa? Vedi? Vuole nascondere tutto È una follia E c'è lui dietro Devi credermi Non c'è nulla che possiamo fare E nemmeno tu Ma è pericoloso La gente morirà Se non facciamo qualcosa Non posso aiutarti Se vuoi fare l'eroina Vai da qualche altra parte Beh io non mi arrenderò Così facilmente Io ci tengo A questa città Allora Buona fortuna Ma non aspettarti Il nostro aiuto Beh grazie Per niente Parò da sola Come sempre Ti ho detto Che senza prove Non posso credere A una parola Ma l'ho visto Io stessa Sta succedendo Proprio ora Era laggiù Al Non mi ricordo Che numero Vicino a casa mia Comunque E c'era il laboratorio Con pieno di tanniche Con roba verde Che usciva E quella cosa La vogliono spargere Ancora di più Per tutta la città Potremmo morire tutti Senza prove Nessuno ti ascolterà Nemmeno io Mi arrendo È come parlare a un muro Ultimo avvertimento Lascia stare Per il tuo bene Per il mio bene Che sto facendo questo E per tutti gli altri Ma proprio questa Non ci arriva Per il tuo bene Stai qui Sì certo Per il mio bene Invece faccio tutto questo Perché se invece Sto ferma Quel sindaco Ci ucciderà tutti Accidenti ragazzi Nessuno crede A quello che dico Ma che cosa posso fare Guardate il cielo Guardate la città È completamente un disastro Forse dovremmo dire Addio a Brookhaven Ragazzina Allontanati La stazione di polizia È appena andata a poco Oh no Anche la polizia È stata distrutta Non c'è Un posto sicuro Torna a casa È pericoloso Restare qui Piccola È qualcosa Per coprirmi L'aria mi sta uccidendo Oddio Mi dispiace tanto Non ho niente Signora Vorrei solo un posto sicuro Ma non ho più una casa Nessuno dovrebbe vivere così Allontanati ragazza Non vogliamo altri problemi Ragazzi non devo buttarmi giù Devo fare qualcosa Tutto finirà in tragedia Anche se siamo a buon punto Guardandoci intorno Grazie per avermi ascoltato Piccola Oddio no Sì Signora No Il gas l'ha uccisa Devo darmi da fare Non devo abbattermi Ora Più che mai Devo fare qualcosa Ho appena visto una persona Morire davanti a me Devo ritornare di nuovo In quel laboratorio E in prima persona Devo fare qualcosa Qui nessuno fa niente Questa cena è stata Veramente straziante Devo Devo farlo Per la signora E per tutti gli altri Ovviamente Non posso crederci Sono riuscita ad entrare In questo posto orrendo In cui producono Questo orribile gas verde Puzzolente Di scoreggia Che uccide tutti Ehi Chi sei tu Come hai fatto a entrare Oddio Io sono già stata scoperta E io Volevo Volevo solo vedere Cosa sta succedendo Niente di che Sai troppe cose Ma non importa Tanto nessuno Ti crederà Ma sei tu A rilasciare il gas Ma perché È tutta opera Del sindaco Vuole meno persone In città È troppo affollata Ma è assurdo Ma non può farlo Ma che ragionamento è Allora è troppo affollata Uccidiamo tutti Può E lo sta già facendo E tu Non puoi fermarlo Beh io non permetterò Che vada avanti Qualcuno deve fermarlo Vai pure Ma non andrai lontano Nessuno ti ascolterà Beh Allora un modo lo troverò In qualche modo Io lo fermerò Ah sei coraggiosa Ma non abbastanza Non avete ancora vinto E così Pensavi di fare l'eroina Piccola Lei è un mostro È arrivato il sindaco Non le importa Della città Delle persone Vuole solo fare del male E mi sta pure Buttando una pistola contro Esattamente E tu sarai la prossima A pagare il prezzo Con la vita Signor sindaco Non pensa che sia esagerato Sei tu l'idiota Che ha rivelato tutto Cosa pensavi Che sarebbe successo Sono una bambina Chi le crederà Beh forse nessuno Ma io non smetterò Di provarci Devo Devo riceverle Tutte quelle medaglie Da super eroina Di bruccheve Non vedo l'ora E pensi di salvarla così Ridicola Sa cosa Io non ho paura Di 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 lei Un giorno Pagherà Per tutto questo Questo giorno Non arriverà mai Te lo garantisco Signor sindaco Forse dobbiamo Andrarsene Prima che sia Troppo tardi No Voglio essere certo Che questa bambina Non sarà più un problema Non mi arrendo mai Lei non vincerà Ragazzi non ci credo Mi hanno allegata E mi hanno messa qui Però devo trovare Un modo per uscire Qualcuno deve accorgersi Che sono scomparsa Non posso credere Che il sindaco Voglia davvero Fare male A tutta la città Tutto questo è assurdo Se solo avessi avuto Qualche prova concreta Magari qualcuno Mi avrebbe creduta Ma non posso arrendermi Ora Ci sarà un modo Per uscire Mamma Federico Spero che vi accorgiate Presto della mia scomparsa Sempre se Federico Non si prende a giocare Tutto il tempo a Fortnite Non si accorge di niente Non voglio morire qui Non lascerò Che il sindaco vinca Mani in alto Siete circondati E' finita per voi Cosa ma Ma come avete fatto A trovarci Non è possibile Eravamo sicuri Che nessuno Ci stesse seguendo Dovreste ringraziare Giorgia Ci ha aiutati Molto più di quanto pensiate Davvero? Ma Come avete fatto Trovarmi Quando ci siamo incontrati In città Ci ho messo Un piccolo microfono Nascosto Abbiamo ascoltato Ogni cosa Oddio Non ci posso credere Avete sentito Ogni parola Finalmente C'è qualcuno Che mi ha creduto Grazie a un microfono Ogni parola E il sindaco Non potrà più scappare Maledetta ragazzina Non finirà qui Io sono il sindaco E sono ricco E potente Invece è finita I tuoi soldi E il tuo potere Dopo tutto ciò Che hai fatto Non serviranno a niente Non posso crederci È davvero finita Sì Georgia Grazie a te La città è salva Grazie Davvero Che bello Sono diventata Veramente L'eroina Di Brookhaven Sapevo Che l'avrei fatto Dove sono Le mie centomila Medaglie Tu hai fatto Tutto il necessario Io sei stata Molto coraggiosa Ehi sorellina Oggi il cielo È finalmente limpido Niente gasso verde Sì è tutto finito Non ci posso ancora credere Però non ho ricevuto Le mie centomila medaglie Questo non mi è piaciuto Sai non ti avevo mai vista Così coraggiosa Sei davvero un'eroina Beh Federico Non potevo mica Restare a guardare O giocare a casa A Fortnite Dovevo fare qualcosa E io che volevo Solo giocare a Fortnite Almeno ho fatto Una vittoria reale Vedi Mentre tu eri A vincere a Fortnite Gli ho salvato la città Devo ammartarlo Sei davvero forte Sorellona Grazie Federico Anche se è stato Veramente spaventoso E anche purzolente Rifarei tutto E cosa farai ora Salverai Gotham Tornerò a godermi Il giardino Senza gas tossico Stavolta E perché no Salverò anche Gotham Se voglio Magari lì mi daranno Delle medaglie Sei la mia sorellona Preferita Ora sei una leggenda Beh non per vantarmi Però Beh sì Hai ragione Però Solo una cosa Conta Che tutti adesso Siano al sicuro E io sono felice Così Io pure Ora però Niente avventure Per un po' D'accordo Anche perché Ora voglio giocare A Brawl Stars Vabbè Lasciamolo perdere Bene ragazzi Se questo video Vi è piaciuto Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi Se ancora non lo siete E attivate la campanellina Per non perdervi Nessuna notifica Dei video Noi ci vediamo Al prossimo video Ciao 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 Ciao